Ma adesso ti lascio il microfono perché è tornato l'appuntamento con talenti emergenti e quindi spazio al buon Soc Ale Mazzeo, con lui Linda Siri. Per il quinto appuntamento con la rubrica talenti emergenti del Due di Fuori, questa sera abbiamo nei nostri studi Linda Siri, dunque non facciamo altro che darle il benvenuto. Buonasera. Buonasera, Linda. Grazie. Come stai? Bene, grazie, molto bene. La prima volta che vieni al da Due voi, di Fuori? Sì. Sei già sì, stata sì. qui? Sono già stata sia a Radio Savona Sound per sotto altre vesti, da voi la prima volta. Ok, benissimo. Allora, Linda, tu hai una storia interessante, non che gli altri non l'abbiano, per carità, però tu fai più cose. Esatto, io recito, ho cominciato a recitare tantissimissimissimissimi anni fa, mi è sempre piaciuto recitare, e poi a un certo punto però ho pensato che anche il canto avrebbe potuto forse essere un metodo più efficace per esprimere le mie sensazioni, per esprimere quello che sentivo. Ok, ok. E quando hai scoperto, cioè, hai quindi iniziato a recitare, poi il canto è arrivato molto dopo? È arrivato abbastanza dopo, sì, perché io ho cominciato a recitare alle superiori, ho continuato a recitare, per mia fortuna anche durante tutti gli anni universitari, poi ho cominciato a lavorare e circa 2 anni fa ho capito che era il momento di provare a cominciare anche a cantare. Quindi l'unione di queste due cose fa di te un prodotto perfetto da musical. Esatto, mi manca solo il ballo, ma ci stiamo lavorando. Bene, bene. Età permettendo, ci stiamo lavorando. E a proposito del musical, anche tu hai fatto parte del cast di Linda. Esatto, Linda, che combinazione è anche il mio nome, esatto. Quindi vi lascio immaginare nelle prove Linda, Linda, Linda. E io interpreto la parte della zingara, che è una parte che l'autrice del musical, Daniela Tessore, ha scritto, molto adatta alla mia fisicità, molto adatta effettivamente a poi i movimenti che abbiamo unito al testo della canzone. E fra l'altro di questa canzone sono molto contenta perché con me canta anche Daniela Tessore in un personaggio molto particolare. Beh, se verrete a vedere il musical, se vi appassionerete a questo musical, lo scoprirete. Non solo musical però, ma anche canzoni inedite. Sì, sì, devo dire che veramente in questi 2 anni la mia attività di cantante è stata in continua ascesa. Oh, beh. Perché appunto dopo il musical ho avuto l'occasione comunque di avere un inedito di nuovo scritto da Daniela Tessore, e ancora una volta una canzone veramente cucita addosso a me, perché ho avuto proprio la possibilità di raccontare in una canzone un'esperienza, una parte della mia vita, un avvenimento della mia vita che mi aveva colpito particolarmente, e Daniela lo ha saputo tradurre in parole, quindi è una canzone molto importante per me, sì. Questo brano di cui parli si intitola Tu sei i miei colori, quindi non facciamo altro che ascoltarlo. Grazie mille Linda Siri, ci risentiamo presto. Grazie a voi. Avrei trovato me stessa, avrei scoperto quel mondo che lui da egoista teneva tutto solo per sé. Fui liberata da quell'addio, il mondo non era in bianco e nero. Passo, io tornavo alla vita, io sentivo, respiravo, ridevo, vivevo. Le mie passioni le
trovato me stessa, avrei incontrato poi te. Avrei scoperto che l'amore vero a colori è. Non accontentarti mai di quel che hai. Sai, la vita è una sola, non scordarlo. Io amo più che mai. Ora ho scoperto che il mondo ha colori è. E tu sei i miei colori.